Parliamo di up the game, vuol dire migliorare a qualcosa, fare uno sforzo per diventare più bravi a qualcosa Devi migliorare, il tuo gioco con lei deve essere, devi migliorare, devi fare uno sforzo in più Se tu continui a comportarti da idiota non si innamorerà mai di te You need to up your game, cioè fare uno sforzo in più Oppure qualcuno che magari ha difficoltà a interagire con altre persone può dire I really need to up my social game, ho sputato I really need to up my social game, cioè il mio social game, il mio gioco sociale, cioè la mia vita sociale, le mie interazioni con gli altri Devo veramente up my game, devo migliorare a quella cosa lì I need to up my social game Quindi to up your game vuol dire raise your game, vuol dire migliorare, vuol dire fare uno sforzo per diventare più bravi a qualcosa Ciao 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 Grazie a tutti